Questa è la storia di un povero pastore che parte dalle montagne d'Abruzzo e va a Roma in cerca di lavoro. E gliene capitano tante, ma tante, e queste che andiamo raccontando con questa poesia che ha guadagnato il primo premio alla festa di Noiantri a Roma. Adesso il pastore racconta al compare tutte le vicissitudini. Cumba, non ti posso raccontare quanta emozione per vivere la prima volta che diva a Roma. Quando fu alla stazione, poverelli a me, non potevano trovare la via per uscire. Con un sacchetto zip di patate in mano, con un vasaccione in goglia piena, per dietro trovai un lavoro, un cantiere, giriva dalla mattina fino alla sera. E compare me, parevano pellegrine, sperdute, abbandonate dai destini. Che gli indirizzi a me non domaneva, chi nenzi, chi arreta mi rimaneva. Ci stavano pure le persone buone che mi aiutavano in vera la trafficazione. Se no, compare caro, poverelli a me, sotto quel rotto di certe io va a finire. Ci stavo qualcuno snaturato che mi scarneva pure con le risate. Non posso propriamente riuscire a scordare quanto soffrivo dentro a quella città. Ma però vedevo pure tante cose belle, palazzi, monumenti, ponte, fonticelle. Vedevo una fonda grossa come un'are, ci sceva più acqua che a capo della pescara. Ma quando passivo vicino a Colossè, Madonna Santissima, Gesù Cristo me, come facevano quando ci avevo abitato a tenere gli cucini sfenestrati? Poi, passivo per il foro di Traiano, vedevo tutte ghette, mancano cane. Ma quando fu alla Villa Borghese, la scostumizia, quella più palese, cumba, non so per l'una, verità, ma ne avrei ogni pure a raccontare. Le porcelle delle femmine non funzionano, stavano a scire tutto in goglia agli uomini. Passivo, vicino a certi capennoni, e sentivo il ruggito di luna, mi avviciniva un bacio alla cancellata per dare dentro il ruccindere una guardata. A ripensarci, ancora tre missute, dentro una gabbia balleva un uomo nudo e demaniva alla gente che io che, ma rispondendo che io un scimpanzé. Ce ne stava un'altra vicina, brutta a faccia, compare me, tenevi un figlio in braccio. Posce fuori pur quell'altro bestione, gli elefanti, più grosso di un morricone, che qui un coso lungo e pennellone. A chi appena balletti che tutta la funa, la avze, se la sclocca e mocca, con un vocone si mangia più blocco. Passivo pure per la piazza Navona, figli di Dio, quanta popolazione, un mucchio di gente stavano a guardare un barbone che stava a disegnare. Rifacevo quella gente tal quale, e guadagnavi i soldi che la pala, che in un minuto solo, manco fu, ma rifeci più brutto che non so. Quando poi arrivava alla colonna, vedevi il papa asciso che la gonna, io portavano girenne in precisione, esso saluteva la popolazione. Mi fece un'impressione un po' strana, teneva la coccia come una cristiana. Saliva in cima alla cupola di San Pietro, che è gavata oltre 130 metri. Dentro quella palla mi teneva forte, mi stava asciuto il sudore della morte. Ma pareva di stare in cima a gran sasso, sotto la città, come rimaneva basso. Forse tu non grida quello che ti dice, la gente in terra parevano le formiche. Compare me, restrecca lì a balla, ma se ripete c'era a riguardare la palla. I giri che a tre giri che gli tramvai, agli cantiere non si arriveva mai, ma aveva rintundito propriamente, perduto la ragione e sentimento, quando agli schevi di mura antiche, un bel signore l'inde, il ripulito, guardava una statuetta tutta andorata, che uno sottoterra aveva trovato. L'avesse voluto comprare, però la moglie si aveva scorto di dare il portafoglio. Si avvicinò a me e mi disse: signore, qui oggetto è antico e di valore.
Mbristimi un po' lire, io voglio comprare, mentre che vai i soldi a ripigliare. Te la lascio in consegna, stringila forte. Mo che so avuto questa buona sorte, finalmente, questa volta mi è riuscita, so fatta la fortuna per tutta la vita. Io credevo a quel che mi diceva, gli dico i pochi soldi che tenevo. Però a po' che tutta la febbre mbette, tenevo stretta quella statuetta. Aspettami io che te la aspetti tu, qui un bel signore non rivene più. Furti che contentezza sentivi io. Quella fortuna mo rimaneva a me. Stevo però a diuno della domani e givo per la pizza e per la pane. Ma quando fu il momento di pagare, quei pochi soldi avevo dato già. La volevo rivendere, figli sventurati. Non valeva niente, ma avevano imbrogliato. La gente se la rideva per quei smac. Chi è con per me? Era la patac. Me lo diceva la città di quell'unica a Roma che tutta la sfortuna, compa, te lo giuro sopra stotti a che le vuoi. Zina che campo, non ci vai più. Mo, mi rimetto a pasce le pecorelle, ma ne arrivai in cima alla maiella.